Sì, ci siamo? Voglio sentire tutti i cantari Buongiorno, buongiorno voglio tutte le mani verso l'alto tira su le mani si salta su tutti fatemi sentire un urlo alfonso sono un po' spaventato probabilmente abbiamo iniziato in maniera troppo aggressiva la musica troppo forte vedo questo ragazzo qua sotto che non è più giovanissimo come si chiama questo ragazzo questo signore qua è Tony Onefire facciamo un applauso a Tony Onefire ole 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 Tony Tony ole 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 apri rispetto no no sapetevi questo perché probabilmente Tony non è adatto ho visto lei che bacia a lui che bacia a lei troppa roba moderna, forse per far ballare Tony ci vuole qualcosa che fa così. Tutte le mani sollevano! Vai Varsaluprense, facci se tu le vostre! Come fai? Sento fusione, sarà perché ti amo! È un'emozione che cresce piano piano! Stringimi forte, per starvi più vicino! Sento fusione, siamo sempre di più! L'uomo è un colpino, tra l'uomo è un tuo respiro, è primavera! Ti amo, c'è una stella, ma dimmi dove siamo! E te ne frega, sarà perché ti amo! E non lo sa, sempre in alto si va! E vola vola con me! Il mondo è nato perché, se l'amore non c'è... Ma sta la sua canzone, per far confusione, vuole dentro di me! Fatemi un applauso! Ma... Alfo! Ma noi volevamo fare una cosa... una cosa bella del dicendo... Alfo, voglio fare una cosa mai fatta, ammazzano Brexit! Una cosa mai fatta! Cioè? Ce l'hai uno grosso? Uno grosso, sì ce l'ho, eccolo là! Chi è? Dove stava? Chi è? Come si chiama? Ci serve lui! Aspetta! Sai perché...